Oggi parliamo del bruxismo e da tutto ciò che questo può causare e per questo argomento ho il piacere di lasciare la parola al dottor Luca Mora. A te Luca. Il bruxismo è un fenomeno che riguarda tantissime persone ed è un fenomeno in aumento. Consiste nel digrignare i denti o nel serrarli, cioè nel strofinare la sostanza dentale una contro l'altra, oppure nel chiudere i denti e tenere stretta la mandibola contro la mascella. Questo è un fenomeno che non è una patologia, come molti pensano, ma è una funzione predisposta dall'organismo per gestire lo stress. Quando però la funzione diventa parafunzione, cioè l'esercizio del bruxismo diventa eccessivo, allora possono sorgere dei problemi. Il primo problema che sorge riguarda l'usura dei denti, che di solito comincia nell'abradere la parte incisale dei denti frontali e il paziente si accorge che esteticamente qualche cosa sta cambiando. Quando il problema persiste e viene trascurato per molti anni, l'usura dentale si fa molto evidente anche nella parte del palato e la perdita di smalto può generare anche problemi di sensibilità alle cose calde o alle cose fredde. L'estetica cambia notevolmente e una volta che i denti frontali sono consumati, cominciano i problemi anche nei settori posteriori e vengono coinvolti soprattutto i molari e i premolari. Quando il paziente soffre di una malattia parodontale, cioè di una piorrea, succede spesse volte che i denti migrano, si spostano, generando degli spazi che possono risultare inestetici e il paziente si trova insoddisfatto. Molte volte la perdita di sostanza dentale si associa a una migrazione, cioè a uno spostamento veramente importante fino a portare alla perdita dei denti. I muscoli principali che sono coinvolti nel bruxismo sono il muscolo temporale e il muscolo massetere. Vediamo ora insieme su una paziente dove sono questi muscoli e come si esplica il dolore. Il muscolo temporale si sviluppa in tutta questa zona fino alla parte superiore dell'orecchio. Il muscolo massetere si attacca allo zigomo e la parte inferiore si attacca alla mandibola. La paziente è venuta da noi perché la mattina quando si sveglia lamenta un forte dolore in questa zona. Questi due muscoli non sono tutti i muscoli che vengono coinvolti durante il bruxismo e la masticazione, ma sicuramente sono tra quelli che esplicano la maggiore forza. Oltre all'usura dei denti e ai muscoli, l'ultima cosa che dobbiamo guardare quando una paziente bruxa è l'articolazione temporomandibolare. È un'articolazione molto particolare e quando questa è infiammata il dolore può essere molto violento e possono insorgere fischi alle orecchie e anche dei dolori che riguardano l'apertura della bocca. Per capire se la paziente ha dei problemi anche all'articolazione facciamo adesso alcune indagini. Innanzitutto andiamo a mettere le dita sui poli dell'articolazione davanti all'orecchia e proviamo a stringere un momentino e chiediamo alla paziente se ha dolore. Li facciamo poi aprire la bocca al massimo e andiamo a toccare sempre i poli dell'articolazione. Un punto fondamentale è la parte che si chiama retrodiscale, che sta tra l'orecchio e il polo dell'articolazione. Alla pressione, molte volte, la paziente sente dolore. Ha dolore? Sì. Per meglio interpretare i dolori derivanti dal bruxismo, vengono fatti una serie di domande ai pazienti. Ha problemi quando mastica? Sì. Il problema alla masticazione può essere di diversa natura. Può essere che a masticare la paziente abbia male con un cibo molto duro, o può essere che la paziente non riesca a triturare bene il cibo. Sente rumori all'articolazione quando mastica? A volte. Questo è il primo segno di danneggiamento dell'articolazione temporomandibolare. Ha dolore quando apre la bocca molto grande? No. Quando i pazienti avvertono dolore in questo movimento, possono essere coinvolti sia i muscoli della masticazione sia l'articolazione ed è necessario un ulteriore approfondimento. Soffre di mal di testa? Sì. Dove? Nella parte sinistra.
I muscoli della masticazione, quando sono dolenti, possono generare dei forti mal di testa. Ha qualche problema di postura? No. Se il paziente è in cura da un posturologo, è necessario approfondire con esso alcune considerazioni che possono riguardare la masticazione. La soluzione migliore in questi casi è un bite in resina, detta anche placca occlusale. Questa deve essere proposta anche prima di qualsiasi altra terapia complessa, cioè il paziente deve stare bene prima di cominciare qualsiasi altro intervento. Ringraziamo la paziente e il dottor Luca Mora per la bella presentazione che ci ha fornito e mi raccomando, se avvertite uno di questi sintomi descritti, non esitate a farvi visitare. Vi saluto e vi aspetto alla prossima puntata.